Per tutta la mia vita le persone mi hanno detto che sono speciale Spooderman è un problema speciale Non posso essere l'unico così Hai ragione, anche io sono uno Spooderman Da soli siamo solo Spooderman ma insieme Ssss, sei lito I miei Spoodersense pizzicano Anche i miei Spoodersense pizzicano Mi ha spadato solo i miei volte Avevo solo tre colpi Che perdente Adesso ci sono due Spooder problemi Visto, posso fare anch'io una ragnatela Sai, sei il mio migliore amico Cosa vuoi rivelare un cicletto? E ci sono altri Spooder amici? Cosa intendi con altri Spooder amici? La Spooder squadra sconfingerà sempre il male Questa zona è privata Ci bello io Ha la mia testa Ehi, mi stanno rubando la macchina Prendiamolo ragazzi Ragazzi voi siete i miei migliori amici Di sempre Spooderman, Spooderman Sparete le persone Ehi ragazzi, aspettatemi Oh cacchio Sparete le persone Sparete le persone Sparete le persone Sparete le persone Sparete le persone